Il piano è semplice, attraverseremo tutte le isole Lofoten in inverno in bicicletta per trovare e sciare i migliori pendii sui fiordi norvegesi, il tutto in completa autonomia. No, saranno sciate atomiche. Segnati le mie parole, oh. Brutto tempo neanche col binocolo. Lui è Franz, vigile del fuoco, super sci alpinista, ma odia essere ripreso e odia qualsiasi tipo di videocamera. Questo è Giulio. Va in bici, non sa sciare, ma è sempre ottimista. Studente a tempo pieno, quindi non fa un cazzo tutto il giorno, ma ha contattato tantissime aziende e ha trovato tutti i nostri sponsor. E questo sono io, filmmaker di professione, aspirante alpinista. Non sono mai andato in bici e non so perché mi sono unito da poco a questo gruppo di scoppiati. Quando ci siamo incontrati per la prima volta per mettere insieme il progetto, quello che è emerso fin da subito è che il nostro obiettivo principale fosse andare a sciare. E il modo con cui l'avremmo fatto era la bicicletta. Non avendo esperienza ed essendo la nostra prima vera avventura, abbiamo chiesto aiuto a un grande viaggiatore. Cioè adesso ha una taglia un po'... Cioè, avete l'assicurazione? Sì. Se vi faccio male. Sì, vai tranquillo. Siamo dei principianti in questo mondo in cui tutti fanno cose incredibili, ma vogliamo comunque provare a fare qualcosa di molto stimolante per noi. Siamo partiti in direzione nord con l'idea di andare in esplorare, un po' in esplorazione, perché il meteo pioveva, nevicava, così non sapeva bene cosa sarebbe successo. Quindi abbiamo iniziato a pedalare e da qualche parte arriviamo. Pazzesco. Cominci a pedalare, fai un'altra quarantina di chilometri e praticamente in fondo a una discesa la mia ruota letteralmente esplode e deforma tutto il copertone. Assurdo comunque. E soprattutto lì non c'era niente, non passavano macchine, pioveva e non vedevamo neanche una baracca, una casa, zero. So then I can drive you to this place. Thank you. And then when he come with the tire, I will bring it for you if you want. Ok. Wow. Wow. Yeah. So Dopo un paio d'ore ritorna con un copertone nuovo, lo montiamo tutti insieme e finalmente va su, la mia bici è di nuovo insieme, funzionante. È stato un bel momento, veramente emozionante perché ero veramente triste, How can I pay you? no, no pain. No. Thank you very much. No. Credo che non ci dimenticheremo mai una persona del genere perché trovare gente così la trovi solo veramente viaggiando e questo forse è la vera entità del viaggio. Poi è arrivato il sole e finalmente siamo andati a sciare in queste montagne che sono basse ma sembrano i nostri 4000. Cime modellate dal vento, ghiaccio, canali incredibili e lì Giulio ha smesso di ridere. Giro ora questa clip che i miei compagni potranno vedere solamente una volta tornati dal viaggio per ringraziarli della gita che abbiamo fatto oggi perché sinceramente da solo non l'avrei mai fatta per un principale motivo che è che non sono capace di sciare. In discesa abbiamo affrontato un canale, cioè loro l'hanno sciato, io più o meno sono sceso.
Giulio! Com'è? Troppo ripido per me. Siamo arrivati in fondo a questo canale, si è aperta una vallata su un fiordo. L'ultimo pezzo di questa discesa l'abbiamo fatto in questi boschetti di betulle, in vista a montagne, illuminate da un tramonto incredibile. Ce la siamo goduta tutta fino alla spiaggia ed è stata veramente una delle sciate più assurde che abbia mai fatto. Il giorno dopo, bel tempo e quindi si scia ancora. Sciata in un posto veramente incredibile, con dei panorami fantastici. Riprendiamo le bici, direzione Svolver e completiamo così l'anello nord delle isole. Ripartiamo verso sud, anche perché avevamo capito che il meteo sarebbe stato sempre peggio. Sciare non se ne parlava più per la gioia di Giulio, che propone di fare la traversata, ovvero arrivare fino in fondo alle isole Lofoten, e quindi impostiamo la nuova meta verso Lofoten, ovvero l'ultimo paese dove la strada finisce. Mentre mangiavamo continuavamo a guardare le previsioni meteo e notiamo che la tempesta era assicurata, quindi cerchiamo un posto per la notte. Per fortuna nelle vicinanze riusciamo a trovare dei bagni pubblici e quindi ci fiondiamo dentro e diventerà la nostra casa per un giorno e mezzo praticamente. Ci svegliamo la mattina presto, tutti e tre di colpo, perché tutte le pareti del bagno stanno tremando per il vento, e vediamo le nostre bici da sole spostarsi e andare verso il mare. In qualche modo le sleghiamo e decidiamo di portarle dentro al riparo, al coperto insieme a noi. Appena smetti di nevicare rimontiamo in sella e studiando l'altimetria sembrava tutto piano. facciamo gli ultimi chilometri che ci portano ad A. E arrivati in fondo capiamo veramente che il nostro viaggio è finito, ma forse non realizziamo al 100% tutto. Non dovevamo più muoverci, non dovevamo più cambiare i nostri piani, non dovevamo più montare tende. Eravamo arrivati alla fine. Ce l'abbiamo fatta a modo nostro, improvvisando sempre. E alla fine ad aspettarci c'era il sole.